Grazie a tutti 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 5-3 5-3 5-4 5-4 5-4 6-5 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 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5 8-5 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 9-5 9-5 9-5 9-5 9-5 9-5 9-5 10-5 9-5 10-5 10-5 10-5 10-5 10-5 10-5 10-5 9-6 10-6 11-9 10-9 10-9 10-9 10-9 10-9 11-9 10-9 Uh! 3 3 Bravamo Pavel Bravamo Pavel Bravamo Pavel Bravamo Bravamo Non prendi piuco Bravamo Bravamo Pavel Pavel Bravamo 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 Nepotremm Bravamo Rok Bravamo Too eee te k**wa c'è tu m'edio zezvolone come un po' provadze 4-1 potrafi stompi le fiat pierda eee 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 iee iee 106 Sì! Atacui! Ressi e' poproste! Non c'è l'hobe! Sto razi non trovi! Uff! 8-6! 8-6! 8-6! 8-6! 8-6! 8-6! Uff! Uff! To nie zabawki! 8-6! 9-6! 9-6! 9-6! 10-6! 10-6! 10-6! 8-6! 12-7! 11-6! 1-6! 1-8! 1-8! 3-8! 12-8! 13-11! 10-13! 10-13! Grazie.